Il complotto contro Moggi e Giraudo è così riassumibile. Dato che il dottor Umberto Agnelli, in punto di morte, promise a Lucianone un notevole aumento di quote azionarie, questo provocò dei dissidi in famiglia tra il ramo umbertino, che aveva sempre spalleggiato Moggi fino ad allora, e il ramo dell'avvocato, ovvero John Elkann, Montezemolo, Grande Stevens e Gabetti, ai quali non stava bene questo aumento di potere all'interno della società da parte della triade. Montezemolo era tra i discendenti dell'avvocato quello che si sentiva più ostacolato dalla triade, e per questo nei primi mesi del 2005 pensò bene di chiamare Baldini a Torino e di tentare di sostituire la triade con un ribaltone. La triade, secondo Montezemolo, non sarebbe stata rinnovata in quell'estate perché scomoda a gran parte dei rampolli di casa Agnelli. Per questo motivo la triade stava rischiando di andarsene concretamente da Torino, e il cavaliere Berlusconi, che nel frattempo aveva pensato bene di ingaggiare la triade nel Milan, convocò Moggi a Palazzo Grazioli proponendogli un contratto di lavoro. Capendo che tirava una brutta aria, Moggi rifiutò l'offerta. Nel frattempo zio Fester Galliani, che stava rientrando da un viaggio di lavoro, tornò infervorato a Milanello e telefonò prima a Carraro, presidente federale notoriamente anti-juventino, e poi a Moratti. Dando vita ad un dossier arbitrale chiamato Ladroni, o meglio 47 morto che parla, nel quale si evinceva la chiara intenzione di eliminare Moggi e Giraudo dal mondo del calcio. Nel frattempo la guerra interna nella IFIL Exor si faceva sempre più forte ed insistente. Infatti, da un lato Montezemolo voleva sbattere fuori Moggi e Giraudo, dato che gli levavano parte del suo potere, e dall'altro John Elkann, nipote dell'avvocato, voleva impedire ad Andrea Agnelli, figlio di Umberto e amico di Moggi, di assurgere al timone della Juve. John Elkann, era in comune accordo con Montezemolo. Il primo intendeva impedire al cugino, appunto, di diventare il proprietario della vecchia signora. Il secondo, Montezemolo, era oscurato dalle quote crescenti di Moggi e Giraudo nella holding, e di conseguenza se ne volevano liberare in un modo o nell'altro. L'occasione è stata Farsopoli, nella quale la Juve c'è andata di mezzo per le loro lotte intestine e ha dovuto pagare la revoca di 2 scudetti vinti meritatamente sul campo, dato che anche la sentenza ordinaria ha stabilito nel 2010 che il campionato 2004-05 era nettamente regolare, i sorteggi erano regolari, non c'è neanche la prova di una partita truccata tra le 39 sotto inchiesta, e che il campionato 2005-06 assegnato a tavolino all'Inter non era nemmeno sotto inchiesta. Cari miei, questa è la giustizia italiana, che punisce chi era colpevole solo di vivere in un certo ambiente, come diceva Enzo Biaggi
all'epoca. Enzo Biaggi, ricordiamo, non esattamente un garantista a tutto tondo, che però aveva intuito che non vi era alcuna cupola e alcun sistema corruttivo, perché di 39 partite sotto inchiesta solo 2 risultarono alterate e riguardavano la Fiorentina, non altre squadre. E l'accusa rivolta a Juve, Milan e Lazio era quella di intrattenere rapporti lavorativi privilegiati con gli arbitri e i designatori, che invece poi si scoprì che erano in contatto con tutte le società di serie A e B senza privilegi o discriminazioni per nessuno. Cari miei, mettetevi l'anima in pace, la Juve è innocente. La Juve non ha taroccato nessuna partita e nessun campionato. Cari Travaglio, Vocalelli, De Paola, Suma, Ormezzano, cari miei, mettetevi l'anima in pace anche Pulvirenti, Zamparini, Moratti, Tronchetti Provera, Galliani. La Juve non ha falsato nulla. Grazie, fatevi i cavoli vostri.